Piave mormorava calmo e placido al passaggio dei primi fanti il 24 maggio. L'esercito marciava per raggiungere la frontiera, per far contro il nemico una barriera. Muti passarono quella notte infatti, facere bisognava e andare avanti. S'udiva intanto dalle amate sponde, sommesso e lieve il tripudiare dell'onde. Era un presagio dolce lusinghiero, il piove mormorò, non passa lo spadero. Ma in una notte triste si parlò di tradimento e il piave udiva l'ira e lo sgomento. Ai quanta gente ha vista venir giù, lasciare in netto per l'onta consumata Caporetto. Profughi ovunque dai lontani morti venivano a gremire tutti i suoi fuochi.